Restate a Leporano, estate Leporanese 2017, Castello Muscettola nel suo splendido atrio, una serata in cui celebriamo Napoli. Le stelle del caffè Chantal, siamo con la mente, il nostro ospite di eccezione, Luciano Capurro, del Salone Margherita di Napoli. Beh, la napoletanità questa sera trionfa e coinvolge tutti. Lo facciamo con una varietà comico-musicale, come hai già detto tu, insomma, il caffè Chantal nasce a Parigi, ma Napoli trova sicuramente una collocazione nei primi del Novecento. Porteremo quindi questo spirito questa sera su questo palco meraviglioso, dove le atmosfere del castello sono eccezionali. Al di là poi del fatto che sappiamo in molti che i Muscettola erano di origine napoletana, quindi è come se praticamente si ricongiungesse un'altra volta la grande tradizione nobiliare dei napoletani con questo spettacolo, che poi vede già da adesso, perché mancano pochi minuti all'inizio, un pienone e un tutto esaurito. Anzi, ascoltiamo gli applausi. Siamo proprio nella fase d'inizio. Lei ha origini proprio storiche e basti considerare che suo nonno, mi pare, è l'autore di O Sole Mio, quindi lei è un testimonial doc della napoletanità. Portiamo quest'onere, logicamente, di diffondere la grande tradizione. O Sole Mio è da tutti riconosciuto l'inno nazionale italiano nel mondo, ma questa sera ci sarà spazio a tantissime sfumature, a tantissimi colori che hanno reso Napoli famoso in tutto il mondo. Non sarò solo, logicamente, in questo percorso, perché abbiamo una splendida compagnia che tra pochissimi secondi... E allora, conosciamo gli altri interpreti, cedo il microfono. Io sono la subrette della compagnia, Alessia Moio. Paola Fiudi, il soprano della compagnia. Soprano Schogherle, chiaramente. Federica Ballerina. Marzia Ballerina. Io sono Paolo Neroni, regalo sorrisi. Signori, regalate sorrisi, perché il sorriso è l'unica cosa che arricchisce chi lo riceve, ma non impoverisce chi lo dona. Beh, stiamo per iniziare, allora come si dice a Napoli? Iamo, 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 iamo!